Vi siete mai fermati ad ascoltare il silenzio dei nostri quartieri moderni? Non il silenzio fisico, ma quello umano. C'è stato un tempo in Italia in cui i muri non dividevano le persone, ma le univano. Un tempo in cui vivere non era un'esperienza individuale, ma un intreccio continuo di voci, gesti e porte lasciate socchiuse. Non è passato poi così tanto tempo, eppure oggi sembra appartenere a un'altra epoca. Stagione 1. Il rituale della fresca. Quando il sole iniziava a scendere e il caldo accumulato durante il giorno finalmente concedeva una tregua, accadeva qualcosa che oggi sembra quasi irreale. Le porte delle case si aprivano, non per distrazione, non per errore, ma come un invito silenzioso al mondo esterno. Le sedie venivano portate fuori, sedie semplici, di legno o di paglia, sistemate lungo i marciapiedi, davanti alle porte, nei vicoli stretti dei paesi o nei cortili condivisi dei palazzi. Era l'inizio di un rituale antico. Si usciva a prendere il fresco. Non serviva a organizzare nulla, nessun messaggio, nessun appuntamento. Bastava essere lì. L'aria della sera portava con sé il profumo del gelsomino, della terra ancora calda, del bucato steso poco prima. In lontananza si sentiva il rumore leggero di una bicicletta, il canto insistente delle cicale, qualche voce che si univa lentamente alle altre. I vicini si sedevano uno accanto all'altro. Le conversazioni iniziavano senza fretta, scivolando da un argomento all'altro. Il lavoro, il prezzo del pane, la salute di un parente. Non c'era urgenza, non c'era bisogno di arrivare a una conclusione. E in quel tempo sospeso si costruiva qualcosa di profondo. Una sicurezza reale, concreta, fatta di presenza. Il confine tra casa e strada scompariva. Il mondo esterno diventava una naturale estensione del salotto. Ogni volto aveva un nome, ogni nome una storia, ogni storia un posto preciso all'interno di quella comunità. Non esisteva anonimato, e forse è proprio questo che oggi manca, non solo il gesto di uscire, ma la certezza, semplice e potente, di appartenere a qualcuno. Stagione 2 e l'aroma dei portoni condivisi. Camminare per una strada italiana di quegli anni non era solo un'esperienza visiva, era qualcosa di molto più profondo, quasi impossibile da spiegare oggi. Era un'esperienza fatta di odori. Ogni portone aveva un'identità precisa, riconoscibile ancora prima di entrarvi. Non serviva bussare per sapere cosa stesse succedendo dentro. Dal piano terra arrivava il profumo intenso del sugo che sobbogliva lentamente. Con il olio e la cipolla ci si mescolavano nell'aria. Dalle finestre aperte stivolava fuori l'odore del pane appena comprato, ancora caldo, avvolto in un pano. Nei cortili interni, il bucato esteso al sole diffondeva il profumo del sapone, mescolandosi con quello del caffè appena fatto e della terra bagnata delle piante. Era un linguaggio invisibile, ma universale. Si sapeva cosa stava accadendo nelle case non per curiosità, ma perché si condivideva tutto. E l'aria, il tempo, il ritmo della giornata. La privacy esisteva, certo, ma era diversa, più aperta, più permeabile. Le cucine non erano spazi isolati, erano luoghi vivi, di passaggio. La vicina entrava senza formalità, annunziandosi con una voce familiare. Portava qualcosa, chiedeva qualcosa, aiutava. Non c'era bisogno di pianificare. Le ricette passavano da una casa all'altra. I suoni, un mortaio, una pentola ci vogliva, una voce ci chiamava, raccontavano storie. E tutto questo creava una sensazione costante. Non eri mai davvero solo. Ma c'era un dettaglio ancora più sottile, qualcosa che non si vedeva, non si toccava, e che, senza che nessuno lo spiegasse, faceva sentire ogni persona al proprio posto. Un senso di appartenenza silenzioso, costruito giorno dopo giorno, senza sforzo. E quando questo equilibrio è cambiato, non è successo all'improvviso. È scomparso lentamente. Oggi camminiamo in corridoi silenziosi, tra porte chiuse e aria filtrata. E forse, senza accorgersene, abbiamo perso proprio che l'isordine vivo ci si faceva sentire parte di qualcosa. Stagione 3. La strada come spazio infinito. Per i bambini di quegli anni, la strada non era un pericolo. Era libertà pura. Non esistevano agende, orari prestabiliti o attività organizzate. Il tempo si costruiva lì, momento dopo momento, senza regole imposte dall'esterno. Le strade, spesso ancora libere dal traffico intenso, diventavano il loro mondo. E l'asfalto, i fiottoli, i cortili,
Tutto era uno spazio di gioco. Si giocava con poco, ma che il poco bastava. Una paia consumata, delle biglie, un cerchio da far rotolare, una corda. I giochi nascevano spontaneamente, cambiavano, si trasformavano, si adattavano a ogni situazione. Era un gioco reale, fisico, imperfetto, ma profondamente condiviso. Gli adulti osservavano da lontano, dalle finestre, dalle sedie fuori casa, dai portoni. Non c'era controllo costante, ma una presenza diffusa. Un'intera comunità vigilava. Se cadevi, qualcuno ti aiutava. Se esageravi, qualcuno ti correva. Se avevi bisogno, qualcuno interveniva. Il quartiere non era solo un luogo, era una rete. In quella strada si imparava tutto, a negoziare, a perdere, a vincere, a rispettare gli altri. Non c'erano manuali, non c'erano spiegazioni. C'era la vita ci insegnava. E quando una voce dal balcone chiamava il tuo nome, sapevi che la giornata era finita. Ma ciò che avevi vissuto rimaneva. Che la libertà, costruita sulla fiducia, oggi è difficile perfino da immaginare. Stagione 4. Il negozio e la fiducia. Entrare in un negozio di quartiere in quegli anni non era un gesto automatico, era un incontro. Il negoziante non era solo un commerciante, era una figura centrale nella vita della comunità. Conosceva tutti, non solo i nomi, ma le storie, le difficoltà, le abitudini. Sapeva se aveva problemi, se stava bene, se stava attraversando un momento difficile. La spesa diventava una conversazione. Si parlava mentre si pesavano i prodotti, mentre si tagliava il pane, mentre si preparavano gli ordini. E poi c'era qualcosa che oggi sembra impossibile. La fiducia. Mettilo sul conto. Una frase semplice, ma potentissima. Non c'erano carte né sistemi digitali. C'era una piccola agenda, nascosta sotto il bancone, dove si annotavano i debiti. E bastava quello. Era un patto umano, non scritto, ma rispettato. Il negoziante si fidava. Il cliente sapeva di dover mantenere quella fiducia. Era un equilibrio fragile, ma incredibilmente solido. In quei negozi stretti, tra sacchi di farina e profumo di spezie, si costruiva un'economia diversa. Un'economia fatta di relazioni. Oggi compriamo senza parlare, senza guardarsi, senza sapere ci abbiamo davanti. E forse, senza accorgersene, abbiamo perso qualcosa di molto più grande del semplice atto di comprare. Stagione 5. Il postino e la radio. C'era un tempo in cui il mondo non arrivava in tempo reale. Arrivava lentamente. E proprio per questo aveva più valore. Il postino era atteso. Non era una figura anonima. Era parte della vita del quartiere. Portava lettere, notizie, emozioni. E spesso si fermava. Parlava, leggeva ad alta voce per chi non sapeva leggere. Commentava le novità. Era un ponte tra chi era lontano e chi restava. Le lettere venivano aperte con attenzione. Letto ogni dettaglio. Conservate come oggetti preziosi. Erano tempo, distanza, affetto, trasformati in parole. E poi c'era la radio. Sempre accesa, sempre presente. Non era protagonista, ma accompagnava ogni momento. Mentre si cucinava, mentre si lavorava, mentre si viveva. Le voci dei programmi, le canzoni, le notizie riempivano gli spazi. Tutti ascoltavano le stesse cose, nello stesso momento. Si creava un'esperienza collettiva, invisibile ma potentissima. Oggi abbiamo infinite possibilità. Possiamo scegliere tutto, ma allora si condivideva. E quella condivisione creava qualcosa che oggi è difficile ricostruire. Una connessione lenta, profonda, reale e forse proprio questa, la cosa che abbiamo perso. Stagione 6. La siesta e il rispetto del silenzio. C'era un momento della giornata che tutti riconoscevano, anche senza guardare l'orologio. Un momento in cui il quartiere intero sembrava fermarsi. Dopo il pranzo, quando il sole diventava più forte e l'aria si faceva immobile, le persiane si abbassavano lentamente. Le stanze si oscuravano, proteggendo il fresco all'interno. E fuori il silenzio. Non un silenzio vuoto, ma un silenzio condiviso. I passi diventavano più leggeri. Le voci si abbassavano. I bambini, che poco prima correvano per strada, si muovevano con più attenzione, quasi istintivamente. Non c'era bisogno di regole scritte. Tutti sapevano. Si rispettava il riposo degli altri. Dell'uomo che aveva lavorato tutta la notte, della madre stanca, dell'anziano seduto vicino alla finestra.
Era una forma di rispetto invisibile, ma profondissima. Un accordo silenzioso tra persone che condividevano lo stesso spazio. In quell'ora sospesa, il quartiere respirava lentamente, come un unico organismo. Non c'erano rumori improvvisi, né distrazioni continue. Solo il suono lontano di una cicala, il movimento leggero dell'aria, qualche porta che si chiudeva con delicatezza. Oggi, che il silenzio è quasi scomparso. Tra traffico, lavori, notifici e musica costante, è difficile immaginare un'intera comunità che decide, insieme, di fermarsi. E forse proprio lì si nasconde qualcosa che abbiamo perso. La capacità di fare silenzio, per lasciare spazio agli altri. Stagione 7. Il cortile e il lavatoio. Molto prima delle lavatrici moderne, il lavare i panni non era un'attività solitaria. Era un momento condiviso. I cortili e i lavatoi diventavano luoghi vivi, pieni di voci, gesti e storie. E l'acqua fredda scorreva sui pietre consumate, mentre le mani lavoravano senza sosta. Il suono ritmico del tessuto strofinato, quasi musicale, riempiva le arie insieme alle conversazioni. Le donne si riunivano lì, non solo per lavorare, ma per stare insieme. Si parlava di tutto, dei figli, delle difficoltà, delle piccole gioie quotidiane. Si scambiavano consigli, ricette, rimedi, ma soprattutto si ascoltavano. La fatica era reale, le mani si arrossavano, il freddo d'inverno si faceva sentire. Eppure, che il lavoro diventava più leggero perché condiviso. I cortili, con le finestre aperte su più piani, funzionavano come case di risonanza. Le voci salivano, stendevano, si intrecciavano. Non esisteva isolamento. Ogni storia trovava eco in un'altra. Era una rete spontanea, fatta di vicinanza e solidarietà. Le difficoltà non venivano affrontate da soli. Oggi abbiamo guadagnato comodità, velocità, efficienza. Ma in quel passaggio abbiamo perso qualcosa. Abbiamo perso quei luoghi in cui la fatica diventava relazione e in cui nessuno era davvero solo. Che l'Italia fatta di porte aperte, voci condivise e tempo vissuto insieme sembra lontana, ma per chi l'ha vissuta è ancora viva. E ora dimmi, dove sei cresciuto? E cosa ricordi di più della tua gente? Ti leggo nei commenti.